Allora, siamo molto lieti di avere di nuovo qui con noi Marcos Del Roio, che è professore di scienze politiche all'Università dello Stato di San Paolo. E, ricordo che con Marcos abbiamo fatto già diverse interviste molto interessanti che potete ritrovare su questo, se l'avete perse, su questo canale che è il canale della Città Futura. E oggi volevamo, diciamo, aggiornare un po' l'analisi della situazione in America Latina. Volevamo partire dal Venezuela, che forse è la situazione un po' più preoccupante, anche perché appunto c'è stato recentissimamente questo premio Nobel per la pace che è andato a Machado, che è appunto una delle più estremiste di destra nell'opposizione, diciamo, al processo della cosiddetta rivoluzione bolivariana. È stata già implicata nel golpe contro Chavez, e adesso addirittura, almeno così dicono, in clandestinità, e ha chiesto più volte l'intervento, diciamo, dei paesi imperialisti contro il Venezuela. È un'ammiratrice di Trump e di Netanyahu, e questo premio sembra in qualche modo aprire la strada a a una possibile aggressione. Anche se non si capisce bene se gli Stati Uniti aggrediranno prima il Venezuela o l'Iran. Eh, te come la vedi, Marcos? E non è semplice. Dicono qualcuno che prima di questo premio Nobel della pace non si sa mai se è da ridere o da piangere, no? Una roba come questa è una cosa pazzesca. Sì, non capisco tanto di fisica o di biologia per dire che i premi Nobel sono cose che persone che meritano, né? Queste cose per scoperte scientifiche importanti. Ma questo premio Nobel della pace è qualcosa di incredibile, e non d'oggi, no? È da ricordare che negli anni 70 Menachem Begin, un genocida abbastanza conosciuto, ha vinto questo premio Nobel della pace. Più recentemente Barack Obama, che era messo in conflitti militari di azione imperialista chiarissima, come è la linea del Partito Democratico americano, tra l'altro. Questa della Maria Corina Machado, diciamo che ha preso un po' di sorpresa tutti. E credo che il povero Trump, che giudicava che lui sarebbe meritato questo premio, no? Però il premio è venuto prima di questo accordo, non so se con o senza virgolette, sul problema grosso, problema di Gaza, no? Beh, ma ormai quasi è lo scopo di questo premio Nobel. Da qualche settimana già la Marina americana fa pressioni sulla Venezuela con, con notizie non veritiere, no? Le famose fake news, su barco con traffico di droghe che partono dalla Venezuela. E tutto questo per dire che Nicolás Maduro è un narcotrafficante, no? Sono tutte notizie false, ovviamente. Il problema degli Stati Uniti sarebbe il controllo delle ricchezze naturali della Venezuela, primo posto il petrolio, e quindi questo premio Nobel è un passo avanti in questo intento di ancora una volta finire con il processo rivoluzionario bolivariano. Come sarà questo?
è infatti difficile dire. Si cercherà un nuovo levantamento interno o una invasione esterna che io particolarmente non credo. Io spero di stare corretto in questo, perché mi sembra che Trump, il Partito Repubblicano, anche se non sia più il tradizionale Partito Repubblicano, è tutta un'altra cosa oggi, non gli piace esattamente interventi militari diretti con, con i ragazzi americani messi sotto fuoco. No? Quindi credo che sarà una pressione di un altro tipo, no? Una guerra ibrida, no? Ma che qualcosa si sarà è sicuro, sicuramente. No? Queste pressioni con questi regimi politici che sono, diciamo, dispiacevoli agli Stati Uniti sono permanenti. Ogni tanto la pressione più grossa su uno o sull'altro, su Cuba, su Nicaragua, adesso è la volta, chiaramente la volta della Venezuela. E, diciamo, non è la prima volta, no? Sono stati tantissime volte, da quando Chavez ancora era il presidente della Venezuela, e dopo con Maduro, tante volte sono state queste pressioni contro la Venezuela. Credo che abbia un consenso sociale e politico interno abbastanza grande. Ovviamente un'opposizione c'è, come in tutti gli altri paesi, diciamo, più o meno simili, no? C'è un'opposizione interna, quasi sempre finanziata e stimolata dagli Stati Uniti e di altri paesi, diciamo, europei. No? Per esempio, l'Espagna non è esattamente innocente in tutte queste cose. Dipende un poco del governo, ma diciamo, se parte del re, la partecipazione dell'Espagna è sempre presente in questo scenario. È un poco così che vedo la situazione venezuelana. Le ultime elezioni sono state capaci di fare vedere come esse consenso interno è abbastanza forte. No? Il partito di governo, il Partito Socialista Unificato di Venezuela ha vinto dappertutto e sempre al contrario di quanto dicono gli sconfitti, non c'è stata nessuna fraude, sono state elezioni, diciamo, più pulite di quanto si sono in diversi altri paesi, posso dire anche dell'Europa, no? Le frodi in Romania, Moldavia, per dire le più recenti, sono chiarissime. Quindi è questo il punto. No? Ok. Invece dal Brasile sembra che ci siano, almeno qui sono arrivate buone notizie, perché abbiamo sentito che Bolsonaro è stato finalmente condannato e anche arrestato. Sì. Il processo per il tentativo di golpe di Stato di gennaio di 22 è arrivato a un punto che guarda una sorpresa per moltissimi, anche per me. No? È stato condannato Jair Bolsonaro, che era stato il presidente prima dell'attuale presidente Lula, e sono stati arrestati militari di alta patente, che è qualcosa di inedito. Mai più aveva successo questo in Brasile, mai, mai. Questi generali sono stati arrestati, mai. Quindi è veramente una buona notizia. Aveva un movimento più o meno forte che chiedeva un'amnistia a questi,
principali imputati, che sono 8, ma gli arrestati, condannati, sono centinaia che hanno partecipato da quello spettacolo terribile di invasione dei predi pubblici, che hanno fatto una vandalizzazione del patrimonio pubblico tremendo, no? Tantissimi sono stati condannati a pena di 15 anni, 20 anni, queste cose. Alla fine non compriranno, ma il fatto che questo abbia successo è molto importante, veramente molto importante. E poi, quasi che insieme a questo, l'attitudine degli Stati Uniti, evidentemente di Trump, di fare i dazi nella esportazione brasiliana, diciamo che per Lula è venuto benissimo, no? Perché è potuto prendere un discorso del nazionalismo, della difesa della sovrania nazionale, mentre il figlio di Jair Bolsonaro era agli Stati Uniti, stimolando direttamente, anzi personalmente, Trump a fare un intervento in Brasile. Quindi a quello di traditore della patria un passo, no? Un passo che è venuto questo. Quindi diciamo la situazione politica di Lula è migliorata molto. Non era così, no? Non era. Senza Bolsonaro, la destra non ha un candidato. Dobbiamo ricordare che l'anno prossimo sono elezioni presidenziali e elezioni del governatore degli stati, no? Del Congresso nazionale, no? Camera dei Deputati e 2/3 del Senato. Tutto questo sarà nell'ottobre dell'anno prossimo, no? È importante ricordare questo, perché il movimento politico comincia a muoversi intorno a questo. E quello che dicevo, la destra senza Jair Bolsonaro è un poco persa. Per esempio, ha tanti candidati. No, sono io il candidato della destra. I più forti dice che no, non sono io, che è il governatore di São Paulo, Tarcísio de Freitas, che sicuramente è il più forte. No? Ma per lui, che non è ovviamente un stupido, è più interessante, perché è giovane, continuare come governatore dello Stato di São Paulo, perché la vittoria è quasi certa. Se viene a essere candidato contro Lula, il rischio di essere sconfitto è enorme. Quindi è meglio. Ma la pressione su di lui è molto forte. Quindi non si sa cosa sarà nei prossimi mesi, cosa sarà. Per oggi lui dice no, io no. Bene. Quindi per oggi dire che la situazione è favorevole a che Lula venga a vincere ancora. 2 o 3 mesi fa, questo non era così, questa affermazione era molto rischiosa. È rischiosa ancora, ma era molto di più. Il rischio di affermare questa affermazione era molto più rischiosa. Adesso è questo, no? Sicuramente con l'età più o meno avanzata che ha Lula, sempre dipende dalla salute. Per oggi sta benissimo, per oggi sta molto bene di salute e arriva lì, credo che tranquillamente. Ma non si sa mai, la natura è un po' strana, no? E questa è la situazione. Il problema sarà sempre lo stesso. Non è che Lula vince, è come vince. Per esempio, deve avere governatori di stati che lo appoggiano, e non è il caso d'oggi.
i governatori degli stati più importanti sono tutti di opposizione. Di São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, sono tutti di opposizione, sono tutti bolsonaristi. Quindi questo deve cambiare. E il profilo della Câmara dei Deputati, perché, guarda, è la peggiore Câmara dei Deputati della storia del Brasile. È incredibile. Persone di destra, diciamo, di profilo fascista, evangelici, di bassissimo profilo intellettuale, non hanno niente, sono molto ignoranti. Qualcuno più, un conservatore più elitista direbbe, no, nel tempo dell'imperio, cioè nell'Ottocento, sicuramente la Camera dei Deputati era molto migliore, erano tutti formati baccalaureati in diritto, queste cose, erano oligarchie, una aristocrazia, non è oggi è un gruppo molto mediocre. E credo che non sia questa una particolarità brasiliana. Si vede, per esempio, l'Argentina, nostro vicino, ma si vede l'Italia, la tendenza è questa. Se compara il Parlamento italiano d'oggi con quelli degli anni 70, no, o di oggi fa una figuraccia, no? Sono capaci di affermare questo. No? Quindi la situazione di Lula è migliore, però non è buonissima, no? Perché per fare un governo più avanzato bisogna di un supporto istituzionale che oggi lui non ha. Per esempio, la Cláudia, la presidente del Messico, ha. Petro non è na Colômbia, non ha un respaldo fortissimo, ma è molto più significativo di quanto ha Lula. Quindi nella partita istituzionale è molto importante perché sappiamo noi che non ha una mobilizzazione popolare organizzata, un programma politico forte. Non ha. Quindi la partita istituzionale diventa quello che è possibile, no? In questo scenario. No? Senti, per quello che riguarda l'Argentina, pure sembra che la situazione è un po' migliorata, sembrerebbe che l'opposizione a Milei sta crescendo, e ci sono stati pure degli scandali che l'hanno un po' ridimensionato. Poi sembrerebbe che queste elezioni della provincia di Buenos Aires le ha perse, e poi leggevamo che ha avuto pure una sconfitta a livello parlamentare perché hanno bloccato questi decreti con cui governava, diciamo, senza passare attraverso il Parlamento. Beh, l'ultima notizia dell'Argentina è che Milei ha fatto un spettacolo di rock and roll, anche lui ha presentato, è lui o astro della presentazione cantando belle ballate di rock and roll. È la roba, questo è completamente scemo. No? E era una presentazione di un libro suo. Fa delle roba incredibili, da completo scemo, più di quanto faceva Bolsonaro. Né? Fanno degli spettacoli senza senso completo. Ma si vede la situazione concreta dell'Argentina, ha un disastro economico e sociale completo, perché lui ha rovinato l'Argentina, ha rovinato, perché è la obsessione di combattere il famoso deficit fiscale, cioè l'unico beneficiario di questa lotta sono i banchi, no? Capital finanziario, ovviamente. Ma come si fa questo? Taglia i soldi dell'educazione, della cultura, dell'abitazione, dei trasporti, di tutta l'infrastruttura sociale. Quindi ha
fatto com que a Argentina diventasse rapidamente molto povera, uma povertà incredibile tra giovani, bambini, cosa che, per la verità, l'Argentina è una roba storicamente molto curiosa. È da molto tempo, diciamo della ultima dittatura militare, ricordare 1976, ad oggi, quasi tutti i governi cercano di distruggere il paese. E parece che non riescono, no? L'Argentina resiste bravamente, perché dopo tutto è un popolo, diciamo, molto istruito e molto politizzato. Il fatto che abbiano eletto questo Milei è qualcosa di incredibile, ma in modo generale, pensando così nella longa durée, l'Argentina è un popolo politizzato e istruito, né? Educato, che ha una cultura molto importante, una letteratura molto importante, tutte queste cose. Ricordare che l'Argentina negli anni 20, 100 anni fa, le condizioni sociali erano migliori che dell'Italia. Era un paese che aveva molte condizioni di portare avanti. Dopo ha avuto un primo golpe militare nel 1930, allora, la storia è lunga. Ma il punto attuale è di una distruzione economica e sociale terribile. E comincia a avere, io pensavo che questo viesse a succedere prima, ma ormai comincia una mobilizzazione molto, molto importante nell'Argentina. Ricordare che anni fa c'è stato un movimento femminista molto forte, parlavano delle, non so come si dice, coprivano il cabello con un pano verde, né? Molto importante. Recentemente, poco tempo fa, la mobilizzazione favorevole alla Palestina è stata tranquillamente la più grande dell'America Latina. C'è stato qualcosina in Brasile, ma a Buenos Aires dell'Argentina è stato molto significativo la manifestazione favorevole alla Palestina. Quindi comincia a avere una mobilizzazione popolare più significativa. Dal punto di vista istituzionale, ha ricordato la sconfitta nella grande Buenos Aires è molto importante, perché a dire metà dell'Argentina è lì. È un paese, diciamo, credo che più della Francia o della Inghilterra, che ha una centralizzazione politica molto forte nella capitale, l'Argentina è più o meno in questo modo. Saranno le elezioni adesso nell'ottobre. La sconfitta di Milei è sicura. Quindi la situazione è molto grave. E queste denunce di corruzione vicinissima, no? La sorella, no? Cose vicinissime. Tra chi aveva promesso che, guarda, non ci sarà più corruzione nell'Argentina nel futuro, beh, era lì con lui. E quindi la situazione, posso dire, non so se Milei finisce il mandato. Mi ricordo qualcosa di 20 anni fa, il presidente Fernando della Rua è stato cacciato per una pressione popolare, è andato via per il fondo del palazzo presidenziale, si è scappato in elicottero, è stato bello. È stato bello. Sembrava che potesse avanzare quel processo, ma è venuto allora, in quel momento, Néstor Kirchner, che nella situazione argentina
ha fatto il possibile, no? E dopo Cristina. Senti, ma puoi spiegare un attimo meglio qual è, diciamo, la strategia della classe dominante di produrre una classe dirigente che mira a distruggere il paese più volte, come hai detto, dopo la dittatura militare? Il problema è che lì non c'è una borghesia minimamente, minimamente che si pensi nello Stato nazionale. Sono suoi affari, basta. Non c'è un niente di nazionale popolare nella borghesia argentina. Quindi lì una parte della sinistra, la sinistra argentina, curiosamente, è molto forte la vertente trotskista. È più forte che la vertente, diciamo, terzo internazionalista. Il Partito Comunista dell'Argentina non ha così tante forze perché ha commesso errori storici tremendi. E questo gli ha compromesso tutta la sua esistenza. Per esempio, si è messo contro Juan Domingo Perón in 1945, ha fatto un'alleanza con i liberali. Nel 1976 appoggiava la dittatura militare del primo presidente della dittatura, dicendo che lui era, diciamo, il moderato. Si figura che si uccidevano e si torturavano le persone tutti i giorni. Quindi sono due decisioni disastrose. Ma loro sempre hanno detto che il problema della rivoluzione è di liberazione nazionale e sociale. Sempre hanno detto questo. Per vedere che la borghesia argentina non ha nessuna concezione di indipendenza nazionale, di Stato nazionale. Curano dei suoi affari. Diciamo, non è una particolarità argentina, ma loro vanno a fondo in questo. In certi momenti, storicamente, la borghesia brasiliana ha avuto un po' di indipendenza nazionale, ma diciamo fugace, ma c'è stato qualcosa. Nell'Argentina non è mai stato questo. Non hanno l'idea di una identità nazionale, di un sviluppo nazionale popolare. Ma nel peronismo non c'era questa cosa? Sì, cercava questo, ma non è la borghesia. No? Ah. La borghesia era antiperonista. La borghesia che faceva i golpi, ha fatto tutti i golpi contro Perón. No? Perón aveva questo. L'idea di Perón era una rivoluzione, diciamo, una rivoluzione passiva, ma che costruirebbe un Stato nazionale popolare. A idea era di equilibrio di classi, era una concezione particolare di corporativismo, simili a quelle che aveva in Brasile con Getúlio Vargas. Né? Quello che molti autori chiamano, a mio modo di vedere, è un errore, di populismo, perché populismo non vuol dire niente, non significa niente. Ma nell'Argentina c'è stato questo. Diverso, per esempio, il Cile. Il Cile ha costruito un sistema politico partidario che espressava veramente le diverse gruppi sociali. Il sistema politico del Cile era, diciamo, analogo a quello europeo, a quello che è più simile a quello europeo, la formazione di sistema di partiti, quelle cose, no? E quindi aveva un conflitto sul futuro, né? Dove va, quale Cile vogliamo, né? Che è presente ancora oggi. Né? Ancora oggi, cioè oggi vogliamo un Cile cosmopolita, vicino agli Stati Uniti, o l'altro no, vogliamo un Cile nazionale popolare, autonomo. Quindi
C'è stato un certo momento, negli anni 70, una approssimazione tra il Brasile, Argentina e Cile. Si chiamava il gruppo ABC, che era Vargas nel Brasile, Perón, e nel Cile non mi ricordo chi era, Alessandri, credo io, che erano presidenti più o meno vicini. Era un embrione politico di quello che sarebbe dopo il Mercosur, anche se il Cile non fa parte del Mercosur oggi, no? Che cosa pensi a proposito del Cile, del fatto che questa candidata del Partito Comunista ha vinto le elezioni primarie nella coalizione di centrosinistra? Vedi che è qualcosa di straordinario, qualcosa di straordinario. Ma per l'altro punto, la lideranza più importante del Partito Comunista soffre un processo di corruzione, che ovviamente è un fake news, però lui era il più importante. Lei, io non sono capace di dire questo, ma il nome... No, aspetta, scusa, non si è capito benissimo. Ha subito un'accusa falsa di corruzione. Di corruzione. È falsa, falsissima, qualcosa di... E lei, credo che ha vinto, può darsi, perché ha il nome, no? Il nome di una tradizione importante nella politica cilena. Adesso, credo che io abbia detto questo un'altra volta qui in nostre conversazioni, lei avrà di fare un movimento più al centro, altrimenti non vince, perché la destra cilena è fortissima, quindi il problema è quello un po' simile a quello che ha Lula, né? Deve fare delle alleanze schifose o non vince, né? È un problema diciamo, delle regole del gioco, no? Perché questo presidente cileno, d'oggi, tantissimi dicono che, guarda, non si fa, lui è troppo di destra, ma se andiamo contro di lui, l'alternativa è il peggio. Non è una situazione molto semplice, diciamo, dei comunisti cileni, non è molto semplice. E guarda che è un partito comunista che conta, è importante, perché non succede in altri paesi dell'America Latina. Diciamo, ha una tradizione di forza delle esperienze degli anni 30 fino o addirittura até l'esperienza dell'unità popolare con Allende, no? Sarebbe interessante dire ancora nessa nostra conversazione, Renato, non so se ti è venuto in mente o ti anticipo il ragionamento. Questi regimi di ultradestra, di neoliberismo estremato, come il caso dell'Argentina, sono tutti in crisi. È il caso dell'Argentina, ma guarda che questi ultimi 15 giorni la presidente del Perù è stata cacciata. È pazzesco, ma tutti i presidenti del Perù degli ultimi 20 anni finiscono tutti in galera. E l'unico che è stato un colpo di Stato, perché era di sinistra, è prima di questo di questa signora che è stata cacciata adesso, e che lei ha fatto cacciarlo e andare in prigione. Adesso tocca a lei lo stesso. Ma chi l'ha cacciata? Come è stata? Sì, abbiamo letto, però non hanno spiegato bene quali forze sociali, politiche l'hanno rovesciata. Ma è stata unanimità nel Parlamento. C'è la unanimità nel Parlamento, che il problema, l'accusa, è sempre che la criminalità è molto forte. È molto forte. Adesso è un problema molto simile a quello do Equador.
è un paese un poco più piccolo al nord del Perù, e la situazione è la stessa. Il presidente, che è stato eletto molto recentemente in elezioni fraudate, dicono che ha sofferto un attentato. La verità non è stato questo. Una ribellione popolare e hanno gettato pietre, tante pietre, nel, nel passaggio del presidente. Non è un attentato. Ma per lui è stato abbastanza per dire che è stato di emergenza. Quindi la situazione politico-sociale di Ecuador, di Perù, è molto complicata, e in una misura molto grande per corruzione e per criminalità organizzata, che por sua volta è molto forte in Brasile. È molto forte in Brasile. Non è emerso come una forza politica così evidente, ma ha una forza politica significativa. Cioè è un problema di tutto il continente. Il Messico, fino a qualche tempo fa, era quello che si parlava. Il Messico è il problema del narcotraffico, perché tutto il traffico di droghe che va verso gli Stati Uniti, ovviamente, passa dal Messico. Quindi è un problema continentale molto significativo, e senza una soluzione, diciamo, semplice, no? Non è una soluzione poliziale, è la polizia che risolve questo, no? È un intervento politico di grandi dimensioni, no? E con interessi grossi, no? Ma in Ecuador, in Perù, ci sono forze di sinistra che possono sfruttare questa situazione per un cambiamento significativo? Io credo che non abbia una forza organizzata abbastanza per questo. In Perù cosa succede? Hanno messo un presidente intermediario, diciamo quello, no, è un neutro, no? Ma le elezioni saranno nel, credo, marzo 26, e il presidente assume nel luglio. Il 28 luglio è il giorno dell'indipendenza. Ma guarda, ti vedi che questi sono tempi, mi sembra molto lunghi per amministrare una crisi politica. Quindi il nuovo presidente, guarda, siamo a ottobre, alla fine di luglio avremo di fatto un altro presidente. È una situazione molto complicata. Sembra che questi paesi non hanno una... girano intorno alla crisi. Perché non hanno fatto nessun tipo di rivoluzione borghese. Il Perù è stato vicino a questo negli anni 60, con militari di sinistra, che era Velasco Alvarado, che ha fatto grandi cose, è stato veramente eroico. Ma ovviamente un golpe di Stato lo ha rovesciato. È stato un momento, un processo storico di ascensione, diciamo, per sviluppare il capitalismo, anche se dipendente, come è stato, che il Brasile è stato il grande esempio di successo di questo, di fare una rivoluzione borghese al modo di una rivoluzione passiva, che però è andata bene. Non ha rovesciato la situazione di dipendenza, non ha sconfitto l'imperialismo, la grande proprietà agraria, niente di questo, ma ha fatto un sviluppo economico, capitalistico molto significativo. Per quello che riguarda il movimento comunista in Perù, c'è ancora questa impostazione maoista? No, c'è il Partito Comunista, diciamo, classico, che il dirigente era, come si chiamava, Julio Prade,
Prado, non sono sicuro se Julio, però era un Prado che era di quelli dirigenti comunisti che erano i dirigenti per 80 anni, come Luiz Carlos Prestes in Brasile, i dirigenti uruguaio sono eterni, no? Ma questo partito non ha una grande dimensione. Ha avuto quel movimento famoso, no? Degli anni 80 Sendero Luminoso? del Sendero Luminoso, che ha avuto una base di massa importante, no? Magari hanno commesso errori strategici, ma è importante ricordare che questo presidente che è stato eletto nelle ultime elezioni peruane la sua base di massa era questa, cioè degli indiani della montagna, no? E questi sono gli eterni dimenticati, erano quelli che José Carlos Mariátegui, il più importante marxista dell'America Latina, forse, diceva, no? Guarda, attenti a questi, loro hanno una possibilità di offrire l'alternativa per il Perù che è la vita comunitaria, perché hanno un'esperienza di comunità. La rivoluzione passa in questo cammino, no? Ma ovviamente non ha successo questo, diciamo, attesa con questo Pedro è stata rovinata perché lui non aveva l'esperienza del gioco istituzionale. E Il quindi, presidente è quello che è stato rovesciato? Come si chiama? sì, Castiglio? Qualcosa? sì, Pedro Castillo, ecco. Non aveva questa esperienza del gioco schifoso, né, istituzionali, è stato rovesciato, ma la sua base sociale era questa, delle grandi periferie della montagna del Perù, degli indiani. Si vedeva questo per le manifestazioni che si succederano per abbastanza tempo, che furono poco a poco si svuotando, furono repressi, ma era questo, il popolo, diciamo assim, che non, poco organizzato, chi parla poco, parla basso, ma parlano. Senti, pure in Ecuador sembrerebbe che nelle opposizioni a Noboa sia molto importante questo movimento indigeno. In questo momento c'è un sciopero chiamato per le organizzazioni indigene, che è fortissimo. È un po', ha una dimensione un po' regionale, ma è molto forte ed ha una capacità di paralizzare il paese. È in questo che quello presidente, che ha un profilo simile di Milei, ha una posizione molto difficile. La pressione sociale su lui è molto forte e viene con questa idea: no, ha avuto un attentato contro la vita del presidente. No, un'aggressione sì, e non è che qualcuno ha fatto sparato una pistola, no? Erano pietri. C'era un sparo perso lì, in mezzo alle pietre. Però sembrerebbe che la difficoltà è che questo movimento indigeno è pure contro Correa, il movimento di Correa? Sì, il problema, anni fa, non mi ricordo esattamente quando, è stata una mobilizzazione degli indígena fortissima. Loro hanno arrivato al Palazzo del Governo, è entrato lì e adesso cosa facciamo? Non sappiamo, o non sanno loro, cosa è il potere. Nella rivoluzione messicana, nel 1917, Emiliano Zapata e Pancho Villa hanno preso il potere. E uno ha guardato l'altro e chiesto: e adesso cosa facciamo? Nessuno dei due sapeva scrivere. Hanno preso i poteri, ma non hanno preso i poteri, non sapevano.
cosa fanno? Non avevo questa concezione, né, di presa di potere, né? E è successo qualcosa di simile con gli indiani equatoriani a pochi anni fa, né? Quindi cosa facciamo? Torniamo a casa. Loro, un'espressione che è comune, che loro che sono bianchi che decidono le cose. E hanno fatto questo. No, vanno alle elezioni, si elegge un altro, ma non è esattamente quello che con il programma implicito, almeno, che avevano gli indiani. È una situazione molto complicata, né? Questo. Mm. E che ne pensi di questa spaccatura con il movimento di Correa? Perché sembra che Noboa ha vinto proprio perché c'è questa spaccatura. Sì, è questo che ha permesso che la destra fosse vincente. Non avevano un accordo minimo, che sarebbe, diciamo, il minimo ragionevole. Diciamo, guarda, facciamo un appoggio alla seconda volta, nel ballottaggio, e non ha fatto questo. Ha permesso la vittoria della destra. Ma come Hanno un'altra strategia che non so bene quale sia, un ragionamento diverso, no? Non so, non voglio dire cosa di indiani, no? Ma cosa di contadini, no? Hanno un'altra forma di pensare le cose, no? Senti, Quindi l'importanza della classe operaia, no? Condurre i campesinati. Un certo Lenin credo che diceva qualcosa così. pure in Bolivia sembra che ci siano grosse difficoltà del movimento indigeno che era stato, diciamo, un po' a base sociale del MAS, di Morales, eccetera. Il MAS si è un po' diviso, no? Si è disintegrato, no? Lei si è disintegrato in quella fazione, diciamo così, di un partito fortemente indigenista, non c'è più, perché è una parte è rimasta con questa visione, l'altra parte no. Ma sembra che ultimamente, dopo un problema di crisi più evidente, si sia un po' stabilizzata la situazione in Bolivia, no? E Ma non so se il problema no Perù e Equador sono così grossi che non vediamo tanto cosa succede in Bolivia, ma c'è stato poi il ballottaggio? sì, E chi ha vinto? vinto la sinistra, né? Eh, Sì, no, non era così. quella democristiana, Sì, cioè ha perso l'estrema destra, diciamo. sì, sì, sì. Ok. Però non Beh, c'è un... meno male, no? Sì, sì, certo. Però non Poi, c'è... una cosa di importante per dire per quelli nostri compagni che ci ascoltano, è perché leggevo queste cose questi giorni. L'importanza, e non è la prima volta che parlo qui in nostre conversazioni, l'importanza del pentecostalismo nell'America Latina. Il sogno, ha una strategia politica molto strutturata, perché adesso la notizia è quella che molti pastori evangelici americani sono in Brasile, viaggio dopo viaggio. Qual è il problema? Preparare il pastore per la campagna elettorale dell'anno prossimo. Quindi si va a fare una campagna anti-Lula di quella pazzesca. Senti Marcos, ma questi movimenti pentecostali dell'America Latina, quanto sono, diciamo, controllati dagli Stati Uniti? Credo che in grande misura. In grande misura. Per esempio, la Chiesa Universale del Regno di Dio ha 7 milioni
7 milioni di seguenti. È tantissima gente. 7 milioni decidono le elezioni. E Questa è una, loro sono persone che sono così, no? questa è una chiesa che è in Brasile? Sì, è la più forte, ma non è l'unica. È fortissima anche in Africa. Ah, la stessa. Lei stessa, perché è un personaggio che si chiama Edir Macedo. È una delle persone più ricche del Brasile, no? E ha una influenza grande pure in Africa. Qualche tempo fa, 2 o 3 anni fa, furono espulsi da Angola, perché loro fanno un intervento politico molto forte, no? E loro hanno una visione, diciamo così, imperiale, eh, di fare il Brasile un esempio di questo imperio evangelico. Quale è l'esempio riuscito? El Salvador. Il presidente di El Salvador è uno di questi che hanno Ah, fatto ah, la. Bukele è un evangelico? Sì, Ah, lui è l'esempio riuscito. ah. Per loro El Salvador è piccolino, ma il Brasile è decisivo per il continente. Quindi la strategia è questa, è conquistare il Brasile. Ma scusa, Bukele non veniva dal fronte Farabundo Martì? Questo in altri tempi, né? È evangelico. Ah, E ha fatto di El Salvador un regno evangelico, ah. con quella repressione pazzesca, una repressione sociale e morale, né? Pazzesca. L'idea è fare questo in Brasile. Ha uno bispo, né? Si chiamano bispo, né? Pastore, si chiama Malafaia, che è molto vicino a Bolsonaro, molto vicino a Bolsonaro. E la signora di Bolsonaro, la signora Michele, che sarà candidata a qualcosa, al Senato, forse, né? È anche lei evangelica, e ha Ah, molta influenza, molta forza. Questa è una forza politica importante e molto pericolosa, perché è quello che, e curiosamente, loro hanno una passione incredibile per Israele. Le manifestazioni popolari di questa vertente è strapiena di bandiera del nazi sionista, no? È molto curioso questo. Come spiegare questo teologicamente, no? ma, il, Allora hanno ma il fronte Farabundo Martì, che era forte una volta, è completamente. una distrutturata. Ha perso, no? Ha perso. Stavano vicinissimo di vincere, ma hanno perso. Perché era un fronte, no? Un fronte importante, forse più solido del fronte sandinista, perché nel fronte Farabundo Martì aveva un partito comunista forte. Farabundo Martì era comunista, no? Sandino non era. Era molto più, diciamo, aveva una densità ideologica molto più solida, ma alla fine hanno perso. Senti, No, invece, delle piccole tragedie. eh, com'è la situazione della Colombia? Perché da quello che abbiamo capito, Pedro non si può più ricandidare, però sembra che ci sia un candidato valido che ha posizioni molto di sinistra, in qualche modo pure vicine al marxismo. Credo che la situazione in Colombia è meglio di quanto aspettavo io. Non credevo che Petro andasse così avanti, ma guarda come la situazione fanno il personaggio, no? Lui è stato un po' obbligato a cacciare Israele dalla Colombia, perché la Colombia era quasi una occupata dall'Israele, dell'OTAN, e lui fa, guarda, no, ha un po' si
messo in confronto con gli Stati Uniti, ha assunto una posizione anti-imperialista, credo che è importante, e ha fatto riforme interne, sempre quello, dentro del possibile, perché ha un'opposizione pure forte. No? Io sono passato per Bogotà per un paio di ore per caso. Avevo perso un aereo e sono rimasto lì una serata, una notte. Ma abbastanza per vedere in TV che há una mobilizzazione, un conflitto sociale molto acceso, è molto più fondo e profondo che in Brasile, per esempio. Lì si vede che è lotta di classe. Si vede iscritti, gli studenti, gli manifestanti, attenta borghesia, tu hai paura di noi, qualcosa così. Non c'è in Brasile per nulla. No? Quindi è un stagio più avanti di luta di classi, di confronto, e è importantissimo, sappiamo noi, perché la Venezuela è lì accanto. Nel governo precedente aveva un rischio di una guerra tra Colombia e Venezuela, perché era una situazione molto complicata. L'imperialismo voleva questo, no? Stimolava questo confronto. L'elezione di Petro è stato un sollievo per la Venezuela incredibile. Allora è uno di questo mosaico che noi chiamiamo di America Latina, è un punto importante di lotta sociale, politica e geopolitica, né? E si fa un poco di ispirazione, né? di un esempio positivo. Né? Senti, andando alla conclusione, velocemente sul Messico, che cosa pensi di questo scontro che c'è nella sinistra messicana tra AMLO e la sua successore, la Sheinbaum, come si chiama? Ha un nome incredibile. Chiamiamolo di Claudia. Sì, ok. E dall'altra parte ci sta questa sinistra zapatista che invece è molto critica verso questo governo. Che cosa pensi di E questa? anche il piccolo partito comunista è l'opposizione ferrea. No? Ah, Ma è difficile dire, non conosco la situazione per dire fare una valutazione vicina del giusto, ma mi sembra che lei, dal punto di vista internazionale, si è portata bene. La pressione degli Stati Uniti, lei ha risposto, gli interessi nazionali sono questi, quindi almeno in questo punto è stata brava. Adesso il problema è come va la politica pubblica, no? Le politiche sociali, questo non tengo così una informazione molto grande. Quello che dico, e credo che io abbia già detto in un altro incontro nostro, nel giugno scorso che sono stato a Cuba, ho conosciuto un paio di ragazzi messicani che erano così, Claudia, no? Erano intellettuali organiche del governo. E vedere che era un evento gramsciano a Cuba, così. No? Erano bravi le ragazze, no? E difendevano bene i loro interessi. Credo che avevano qualche postino di governo. Questo è importante. Ma è questo che bisogna vedere, come va la lotta contro il traffico, come va la situazione nella università. Sono questi dettagli che sono importanti di sapere per fare una valutazione più vicino del giusto, almeno.
Ultimissima cosa, su Cuba ci sono novità? Abbiamo sentito che ci sono queste... La buona novità è che finalmente, finalmente, perché era quello che mi chiamava attenzione lì a Cuba, che loro hanno una situazione interna drammatica, drammatica, drammatica. La pressione americana è fortissima, hanno altri problemi di cambio climatico, credo io che di gestione governativa, tutte queste cose, no? E mancanza di energia, un sacco di problemi. Ma loro non chiedevano aiuto. Senta, perché, per esempio, problemi di energia? Guarda, Venezuela è lì accanto. No? Poi, altro tipo di problema, diciamo, di tecnologia. Russia, Cina. Questo mi era un po' strano, ma mi sembra, non sono sicuro, che il presidente cubano ha fatto un giro in Asia e ha riuscito a prendere un bel aiuto del Vietnam e della Cina. E è un po' per respirare un po', no? Perché la situazione a Cuba si vedeva che era molto difficile. La notizia del Vietnam è stata pure molto bella perché hanno fatto un invito, diciamo, perché il popolo vietnamita aiuti. Sappiamo che il popolo vietnamita non è ricco, ovviamente, no? Ma milioni di persone hanno offerto aiuto a risorse a Cuba. È stato molto bello come azione di solidarietà internazionale, no? Bellissimo, veramente. No? Ma sembra che qualcosa si muove, né? per aiutare. Né? Va bene, perfetto, grazie Marcos. Sempre un piacere, Renato. Alla prossima.